Entriamo pian piano in cucina per sbirciare cosa combinano Luana e Gianpaolo impegnati a tirar la sfoglia. Penso che a classe non mai mica. Perché? Perché è pensiatino. E a mesdì mai mica. Perché? A pensiatino. E alla sera non mai mica. Perché? Perché è pensiatino. E so che la notte non dormi mica. Perché pensi a me? No, avevo una fama da cina. Secondo me chi magari chi. Tutto so. Cos'è? Ma Gianpaolo, ma che lavoro, ma spolmia, ma che lavoro, ma che schifo, che gnu! Luana risolvi tutti me, venuti. Pensa a lui.